Non è bastato il ritorno in panchina di mister Pietro Infantino alla Castrome Favara per interrompere la striscia negativa. Cuore e prestazione non sono bastati per vincere la partita o quantomeno portare il risultato in un incontro che comunque è stato giocato con equilibrio da entrambe le squadre. A Milazzo arriva così la quarta sconfitta consecutiva, la prima della nuova era tecnica, al termine di una gara decisa da un episodio alla ripresa. A condannare i favaresi, infatti, è un gol dell'attaccante Galesio che al 58esimo, sugli sviluppi di un calcio d'angolo, trova la deviazione vincente di testa e regala al Milazzo 3 punti pesanti. Un gol che punisce oltremodo una Castrum Favara ordinata, generosa e sempre in partita, ma poco concreta sotto porta. Nel primo tempo è il Milazzo a fare il gioco, ma Castrum Favara risponde con personalità e va vicino al gol. Nella ripresa il Milazzo alza i giri del motore, al 53esimo Currò tenta una acrobazia spettacolare e il preludio del gol decisivo che arriva 5 minuti più tardi con Galesio. Sotto di un gol la Castrome Favara prova a reagire, Infantino ridisegna l'assetto offensivo, inserisce Tripicchio e Menezes che si aggiungono a Varela e Piazza, quest'ultimo tra i migliori in campo, ma finisce 1-0 per il Milazzo. Ma dal Marco Salmeri arrivano segnali incoraggianti per la Castrome Favara. Rispetto alle ultime uscite, i gialloblu hanno mostrato personalità, organizzazione e voglia di lottare. Ma sentiamo l'intervista in sala stampa con mister Infantino. Mister Infantino, alla fine di questo match del San May sicuramente non è la bacchetta magica, riprendi un percorso, ma l'esordio non è stato sotto l'aspetto del risultato positivo, una sconfitta, ma ovviamente hai visto qualcosa di buono sui tuoi ragazzi, non era facile ripartire subito e trovare tutto a puntino. No, sicuramente è stata una partita giocata a ritmi alti contro un avversario che ha grandissime qualità in un campo che loro conoscono, spinti da un bellissimo pubblico, però noi ci siamo parlati giovedì, il primo giorno di allenamento, e volevo vedere solo una reazione caratteriale, una squadra che deve dare segnali che è viva, segnali che crede nell'obiettivo, e l'hanno dimostrato. Credo che abbiamo fatto degli errori, sicuramente sotto l'aspetto tecnico, tattico, c'è da lavorare, però c'è grande disponibilità, e poi quando vedo sudore, quando vedo cuore, credo che sei già a metà dell'opera. Hai trovato una squadra completamente diversa da quando l'hai lasciata, il mercato ancora è aperto, possiamo dire, quindi c'è la possibilità di rimpinguare. Cosa manca a questa squadra per tirarsi fuori dalle sabbie mobili, perché sicuramente la classifica non sorride, adesso molta sconfitta, siete le papine a pagare. Sì, no, io queste discussioni, gli alibi, quello che ci sono giocatori nuovi, a me queste discussioni non mi piacciono. Quando uno subentra, quando uno rientra, credo che tutti i giocatori che sono in rosa sono i propri giocatori. Con qualcuno sicuramente c'è ancora un po' di lavoro sotto l'aspetto tattico, sotto l'aspetto fisico, però io sono contento di questi ragazzi. Loro hanno sposato in pieno le mie idee, oggi l'hanno dimostrato, però il lavoro che abbiamo fatto in questi 3 giorni si è visto. Però il lavoro che abbiamo fatto nei primi 60 minuti credo che lo dovremmo fare per 95 minuti, e sono convinto che questa squadra con queste caratteristiche può centrare l'obiettivo. Non so la posizione, però io credo che come l'anno scorso possiamo salvaguardare questo patrimonio per Favara, che è la Serie D. La prossima è sempre la più difficile, o dovrebbero far punti perché basta con le chiacchiere? Sì, ma sicuramente sì, come oggi. Dicevo sabato mattina in pre-gara, credo che noi non possiamo guardare l'avversario,
noi dobbiamo guardare noi stessi, come oggi. Sapevamo di affrontare una squadra serena, una squadra con giocatori importanti, esperti, che ha una sua fisionomia, c'è un allenatore che io stimo tantissimo, però noi ce la siamo giocata, abbiamo attaccato alti, ma l'abbiamo pressati e così faremo con l'avversario di turno, perché credo che tutti hanno più punti di noi, non è che lo scopro io, però domenica c'è un derby, una partita molto sentita e credo che al di là dei punti ci sono anche il campanilismo che è importante per la nostra gente.